Si riprende a giocare, Vigor la meta sulla destra, c'è Chiricò, Chiricò una furia, prova l'uno contro uno, entra al lato quarto di l'aria, palla sul sinistro, fionda verso la porta, gol! Gol di Chiricò, che gol che hai fatto Chiricò? Chiricò che si è fatto pure i capelli, vanno tutti ad abbracciarlo, grande gol di Chiricò, 1-0 per la Vigor, meritavamo il gol, meritavamo il gol. Chiricò, Chiricò, Chiricò! Chiricò, Chiricò!